Facciamo qualche partita Vediamo Non so quando finisce Cazzo non l'ho visto Un booster Ottimo Non è gol Ti prego È gol adesso Dopo vediamo quando finisce comunque Posso dire gran reattività Da parte nostra? Direi sì Ok Teniamo il boost Intanto E l'altro boost Ok lui parte Palla in mezzo Eh lui la prende Giustamente Questi livelli Mai Gran parata Bampo Senza esplora Bravo Bravissimo Bravissimo Dai Ryo Che ce l'abbiamo? Fake alla una Va bene Va bene Va bene Va bene così Guarda No Va bene così Va bene così Dai Dai che ce l'abbiamo Bravo Era un errore mio Il pushare Quelli a casa E lo hai tuttora Ma Frego il boost Ok E torno indietro Bampato Sei tutto solo Quindi io torno indietro E mi prendo il boost Allora Tu che fai? Ho mischi il caso Scusami Non l'ho toccata Non l'ho toccata Maia Torno indietro E ti mezzo? Che combini Tanto c'è il cane Sta facendo un casino È un poco boost Non potevo Sarai dovuto tornare indietro direttamente Questa è colpa mia Questa è colpa mia Sarai dovuto tornare indietro direttamente Vabbè lui ha sbagliato il controllo Va bene Va bene Va bene Boom Eh non è riuscito Eh mi spiace Non sono buono a fare queste cose Ok buono Alzata Spostata Un pelo Ce l'hai vero? No No Chissà che stiamo prendendo un attimino Troppo cazzo E io direi di non controllarla in questo momento Direi di non controllarla Cioè di non andare Non di non controllarla No Perché ti sei girato come un idiota? Perché ti sei girato come un idiota? Amico mio Eh scusami Ma ti sei girato come un idiota? Questa è golle Eh sei un babbo Perché questo dovrebbe essere open Ok Eh mi è venuto un flick da una madonna Peccato che sia fuori Eh non mi è venuto Torno indietro Prendo il boost Attenzione Volevo controllarla Avrei voluto controllarla Ma sono un pirla Su QQB Un peccato Ok Adesso ragioniamo 4-4 Palla al centro Bravo Su QQB 400 punti Ce la stiamo giocando Entrambi Ho fatto un po' di cacate All'ultimo Lui l'ha fatta all'inizio Va bene Ok Oh fuori Ecco tipo Questa era un'altra cacata Vai bro Bravo bro Bravo bro Io bampo Bravo bro che open Eh bravo Amica tanto Troppo lento Tu marci lento Come me In questo caso Ok torno indietro Sono messato Sto andando poco confidente Non so perché Ok seguo Me l'hai fregata Va bene lo stesso L'ho dovuta solo appoggiare 5 a 4 20 secondi La portiamo a casa Che dici? Dai Dico Su Vai bro Boom Oh mi schiccato Sì però amico mio C'è una merda Eh Sbagli qui magmo Qui sbagli tanto Dovresti pensarmi tanto Ok Cacchio Cacchio Non lo bampà Ma che cazzo Sta facendo Sto coglione Ah Deva tirare il cazzo C'è incredibilmente Scars Il nostro compagno Ah Scusa Magmo Ho visto il nome verde Non ho manco letto il nome Pensavo fossi tu Invece era quel Pirla di I giovi Palla dentro Eh Palla dentro Era palla dentro Sì Guarda l'open Wow Troppo e mezzo Tusi verde Guarda Guarda Non è piglia mezza Sto coglione Non ho preso il reset Io non so Come cazzo Voi facciate A prendere il reset Però Ok Mamma mia Che tocco Ragazzi Mampato uno Eh Non è Ok 2 a 1 2 a 1 Incredibilmente Scarso Avrei dovuto Buttarla dentro Dal primo Ma l'importante È buttarla dentro Ok Ti prego Ti prego Orrendo Orrendo Come faccio a giocare con te Ti colleghi e giochi Pezzo di fango Così almeno vinciamo qualche game Mamma Mamma che controllino Tattico Oh Bro Ma È riuscito a sbagliare Madonna Che culo Che culo E loro L'aveva sbagliato Raga Un open del genere Lo aveva sbagliato E gliel'ha tirata in faccia Scandaloso Che rango stai? C1 Divisione 3 o 4 Ero 4 Ieri Cioè nel senso Ero partito 3 Poi ero diventato 4 Ma non mi ricordo Se l'ho Se l'ho tenuta Perché prima ne ho persa una 3 a 3 Io sono troppo forte comunque Non c'è niente a dire Vai vai bro Boom E niente Ok Sono troppo forte C'è un cazzo da dire Ok E la prende lui Esatto Lui non ce l'ha Ma invece ce l'ha Minchia Ma fregato Ma fregato pure di brutto Ok Eh no Eh no Io sono per Luigi Pardo E tu Stefano Nava È un po' così È un po' così Ma che bel tiro che ha fatto Ma perché io non so fare ste cose Incredibile Vai Oh Mi ha dato un iper boost Dai bro Aveva missato Il tipo era open E adesso non miss Invece si Fanculo Sono in aria Non vado Perché queste goal Ce l'hai in warzone No non gioco I giochi per femminucci No Non mi piace Però devo scaricare Xdefiant Che è uscito oggi In teoria O ieri Porca L'ho pampato Vediamo che combina Oh Oh Eh no Non è goal questa E invece si Tutti i muti Tutti i muti Xdefiant Un gioco tipo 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 Cod Sì dai Si può dire tipo Cod Il vero Cod Non Warzone Vedo l'angolo Tutta tua Non farti fregare Per favore Bravo E' fuori Ok buona Va un po' Eh già E si vince così E si vince così Non me lo aspettavo Ok